Più che altro manca a me il campo, manca tornare a giocare, tornare a far bene, tornare a far gol, manca tutto perché ripeto non sono mai stato così tanto fermo, lontano dal campo, quindi sicuramente la voglia di tornare è tantissima. Goal, goal, il maraù della benza! Charlie, sit here, can't he finish? Wanna finish from El Chiraui? I can't get this game! Goal, goal, il maraù della benza! It's fast to El Chiraui, tuoi più da scuola! E lo Sarawi, sempre in questo momento, il tiro, prete, e lo Sarawi! Grazie per la visione!